Sono un po' nella merda! Non ho mai munizioni quando servono! Ehi, tizio al comando! Non è che mi butteresti un po' di munizioni fresche? Sono a corto! Sono quasi a secco! A secco! Ok, li stenderò a pugni! Mai vista una simile carenza di munizioni! Sentito quel click? Era la mia arma! Scarica! Ok, voci misteriose! Servono munizioni! Sono a secco! Dovete arrangiarvi da soli! Fanculo! Un'arma scarica è utile quanto Stupinger! Stupinger! Vieni qui! Presto! Ci armiamo, ci trinceriamo e li facciamo fuori! Ecco cosa! Se dobbiamo morire, lo faremo da duri! Ehi, ehi! Fermi tutti! Perché si è mossa! Un motivo in più per odiarla! Questa è proprio bella! Sta arrivando un tornado! Che cazzo dovrei farmene di un orso! Perfetto! Finalmente serve a qualcosa! Giusto, giusto! Sono la paladina della giustizia! Visto che roba! Sono brava ad aggiustare le cose! Credo di aver... Finito! Ora basta scoprire a cosa serve! Finito! Vediamo! Che diavolo è? Il modo migliore per collaudare un'arma? Puntarla su qualche bastardo! Forse Martin sa come si usa! Questo è meglio se lo tengo io! Almeno non è pesante come sembra! Sembra un pezzo di... Chissà cosa! Meglio tenerlo da parte! Oh, non è un granché! Ma potrebbe servire! Ero stanca di portarmelo dietro! E nessuno provi a fregarmela! Ok? A volte due mani non bastano! Tu resti qui! E tu invece vieni con me! Una cosa o l'altra! Ok? Facciamo questa! Ciù le zampe! Maniaco! Non le scarpe! Non le mie fantastiche scarpe! Ora mi arrabbio! Non vivrai per pentirtene! Ma cazzo! Mi morde la gamba! Buonanotte, sacco di merda! Eccolo sistemato! Il piccoletto mi dava sui nervi! Ormai ne avevo le palle piene! Lo stronzo faceva troppo casino! Occhio là per terra! Povero cucciolo! Vieni qua che ti uccido! Perfetto! Ci serviva un rompicoglioni ad altezza inguine! È morto al 50%! Matematica, Stupinger! Qualcuno schiacci quella merda! Chi ha detto che lo faccio per la gloria? Mi fermo ad ascoltare... Oh, me ne sbatto! Chi è chi? Non basta saper cavalcare! Bisogna anche saper cadere! Mi sdebiterò! Sai come si dice? Mai chinarsi con gli speroni! Molte grazie! Non farti strane idee! L'hai proprio steso, Marley! Se gli tagli le gambe, quelli corrono ancora di più! Ok, adesso ammazzalo del tutto! L'hai fatto incazzare! Gli hai sparato nelle palle, Marley! Mi piaci quando combatti da uomo, Marley! Oh, Marley! Stai diventando un ometto! Stupinger! Anche il cervellone spara meglio di te! Questa è roba che spacca, amico! Vai così, Marley! Stai andando alla grande! Hai fatto un patto con il diavolo? Resisti, Marley! Ho un piano! Ti hanno circondato, Marton! Attento, Marton! Non ti vedo messo bene! Il povero nerd si farà ammazzare! Spero tu abbia esperienza con le scimmie! Marley, non pensare a come funziona! Darai di matto! Le scimmie mangiano più banane dei cavalli! Ma per il resto non c'è storia! Non metterti a fare calcoli astrusi! Se ti serve, usala! Sei troppo vicino! E non rompermi più! Qui non dovevi venirci, bello! Hai trovato quella sbagliata! Fuori dalle palle! Chi mi tocca la paga cara! Guardare, ma non toccare! Toccatemi e vi cancello! Non vi sopporto più! Non pensarci nemmeno! Neanche se ne è accorto! Ah, un bel botto! Per voi bruttissimo! Per me bellissimo! Ah, inservienti in corsia 3! Cazzo, sangue dappertutto! Oh, ecco come si ammazza un mangiammerda! Non volevi un buco in testa? Potrei colpire le ali di una mosca! L'ho già fatto! Adesso non rompi più, eh? Beccati questo! Ci senti meglio con un terzo orecchio? Ti ho perforato il timpano! E la faccia! Sai, mi davi fastidio! Sono infallibile! Anche da lontano! Ah, non te l'aspettavi, eh? Prima le signore! Sparisci, parassita! Ti ho stra-ucciso! Mastica questo! Ah, fa un culo a te! Mmm, senza mano! Le tue lunghe notti solitarie saranno ancora più lunghe! Sei così stupido che inizierai a girare in tondo! Ti basta come avvertimento! Oh, ti ho spezzato un'unghia! Che fai? Piangi! Tutti amano la scimmia! Lode alla scimmia! Riposa in pace, scimmietta! Resterai nei nostri cuori! Wow, che bomba quella scimmia! Ora vediamo come scimmiottano! Ti ho folgorato, eh? Assaggia il futuro, stronzetto! Fa male quando si muore? Spero di sì! È il mio raggio mortale! Questa è roba fortissima! Ti ho frullato, baby! Adesso chi pulirà per terra? Poi non chiedetemi di pulire tutto! Così mi sciogli il cuore! Wow, un fiume di merda liquefatta! Fatevi sotto! Sono pronta! Wow, stagione di caccia! Che cazzo vi aspettavate, stronzi? Guardate! È così che si ammazzano gli zombie! Li mando tutti al macello! Wow, li sfoltisco un po', ragazzi! Vi spazzo via tutti! Ho fatto il nuovo record! Ne restano ancora? Ah! Hai molestato la tipa sbagliata! Va da qualcun altro! Conosci Russman? Sparisci, figlio di puttana a molla! Da dove cazzo sei sbucato? Cazzo, perché non ti trascini come i tuoi amici? Hai finito di saltellare, mostro! Se Misty dice di stare giù, tu stai giù! Cos'è, ti è passata la voglia di saltare? Hai saltato per l'ultima volta! Salta nel burrone e crepa, coglione! C'è qualcosa... Qualcosa di diverso... Fermi tutti! Sento un fiume di merda in arrivo! Saltatori ovunque! No, ancora quei cazzoni! Attenti! I bastardi saltatori sono tornati! Sulle pareti! E sul soffitto! Occhi in su! Non sono i soliti mentecatti! Si stanno evolvendo? O è la classica mutazione? Sono sulle fottute pareti! Cazzo! Diventano sempre più brutti! Fanculo, scatolina! Aspetterò i saldi! Non ho bisogno di bere porcherie! Devo racimolare qualcosa! Subito! Qualcuno si degna di aiutarmi? Qui stiamo un po' esagerando! Venite pure! Così mi fate risparmiare tempo! Si avvicinano! Oh cazzo! Qui ce n'è un branco intero! Ehi! Laggiù c'è carne fresca! Non ha funzionato! Tutti contro una, eh? Qui finirà male per tutti! Due parole! Porca troia! Un altro passo e vedrete! Se cercate guai, Stupinger è di là! Oh! Ce l'avete con me? Fatevi sotto che vi prendo a schiaffi fino a dopodomani! Qui devo fare tutto da sola! Cazzo! Il brutto anatroccolo impallidisce in confronto a voi mostri! La felicità è? Un'arma calda! Potrei buttarci dentro Stupinger! Magari lo sistema! Fico! Hai riparato una cosa che non era neanche rotta! Ok! Per stavolta te la cavi! Qui ci vorrebbe un applauso! Grazie! Molto gentile! Di bene in meglio! Un salto di qualità niente male! Sul serio! Quando ti ci metti sai fare miracoli! Vieni da Misti bellezza! Spero ne valga la pena! O spacco tutto! Vediamo che sa fare questo coso! Ok! Ho pagato! Dov'è la mia roba? Chi si mette a inventare questi affari? Se la vita ti rema contro, cambia arma! Non c'è due senza tre! Ma qui siamo ancora al due! Oddio, oddio! Cosa abbiamo qui? Ormai dovresti farmi uno sconto fedeltà! Dai, macchina! Sbrigati! Intanto non puoi mettere un po' di musica? Sta roba è un vero schifo! Mi piace fare il maschiaccio! Dovrei magari usarla anche su Stupinger! Non che fossi lenta! Ma un aiutino non si rifiuta mai! Adesso sono un fulmine! Ha un retrogusto di morte! Assicuri sia per gli umani! Qui ci tocca riattaccare la corrente! Di nuovo! Eccoci di nuovo senza elettricità! Non c'è corrente? Siamo alle solite! Niente corrente? Ma vaffanculo! La corrente è saltata! Non c'è un cazzo di elettricista! Ehi! C'è corrente! Ok! Ora possiamo vedere chi uccidiamo! Forse questa merda la preferivo al buio! Wow! Sono al massimo! Più piena di così! Tanta tantissima roba! Posso respirare! Un bel risparmio di fatica! I miei polsi ringraziano! Due al prezzo di uno! Doppi guai! Uno, due, l'asino e il bue! Roba gratis! Certo! Oh! Una svendita! Pagare è da coglioni! Ci sono prima io! Qui comando io! Avete svegliato la bestia! Kabum! Boom! In cenere! Un bel boom! Questo è un lavoro per gente come Stupinger! È ancora più uomo di te, Stupinger! È il tuo nuovo animale da compagnia? Se mi ravi alla testa, l'hai mancata alla grande! Tu hai fatto questo casino e tu pulisci! Ma hai sentito parlare di buonsenso, Stupinger? Si è messo in traiettoria da solo! Quello zombie voleva morire, chiaro! Non c'è altra spiegazione! Stupinger! Un colpo alla testa? Adesso se ne vanterà per anni! Immagino che sarai stupito quanto me, Stupinger! Di solito intervengo solo quando c'è qualcosa che non va! Ti sei messo in un bel casino, Stupinger! Adesso sono proprio cazzi tuoi! Pronto a tirare le cuoia, Stupinger? Oh, Stupinger! Sembrano incazzati! E affamati! Niente panico, Malton! O almeno non piangere! Forse la scimmia può insegnarti le buone maniere! Mi raccomando, tienila al sicuro! Tipo nei pantaloni! Vai pure, Stupinger! La scimmia può sostituirti! Dove l'ha trovata? Perché lui sì e io no! Quella può scoppiare, Marley! Lasciala pure a Stupinger! Come si sta tra i propri simili? Stupinger! Un'altra, eh? Ehi! Ci entra! C'è corrente! Perché è così buio? Siamo molto lontani da casa! Questa è nelle mie corde! Niente di elaborato! Come piace a me! Mi piace stare sul semplice! Leggera, ben messa e inaspettatamente distruttiva! Come me! Mitragliatrici! A me! Ti sto simpatica, scatolina? Qui non c'è roba a stelle e strisce? Niente di che! Ma non da buttare! Guarda che se non va bene! Tornerò! Che palle! Preferirei ammazzare i merdosi lanciando noccioline! Ehi, Martin! Facciamo cambio? Ho buttato i soldi nel cesso! Doppia razione di morte in arrivo! 5-7! Ok, bastardi non morti! Vi ammazzo due per volta! Troppo cervellotico per i miei gusti! Della semplice dinamite, no? Eh? Una tempesta e sta roba va in corto! La mia prima arma giocattolo era meglio! Che gran rottura! Che ci faccio con sta merda? Finalmente posso metterci le mani sopra! Fanculo la casualità! Quest'arma è mia! Se vuoi qualcosa, compratela da solo! Ok, bellezza! Facciamoli ancora più neri! Che botta di culo! Quest'arma andrà benissimo! Non solo contro Stupinger! Ora si ragiona! Adesso puoi iniziare la vera festa! Con questo farò faville! Stupinger! La tua arma preferita! Sì! Una macchina ben oliata! Questa lascerà il segno! Mi hai fregata, scatolina! Stavolta mi è andata male! È più utile come fermaporta! Questi giocattoli non fanno per me! Coltelli! Eh? Tagliuzzerò un po' di carne! Solo uno scemo può averlo inventato! Finalmente un'arma coi controcazzi! Caricatori ad alta capienza! E brava scatolina! Munizioni a volontà! Tu sai come farmi felice! Una benedizione! Per una volta non mi sento derubata! Bene! Adesso mi sentono! Me ne farò una ragione! So già che con questo finirà male! Questa è robaccia per Razman! Ehi, muffambulante! Ho una sorpresa per te! Grazie, Babbo Natale! Ho fatto un buon affare! La signora monta in sella! Ok! Adesso sì che sono pronta! Zombie! Avete i giorni contati? Io ho la scimmia per le scimmie! Da piccola dormivo con una scimmietta! Ok, scimmia! Falli ballare fino alla morte! Il vino buono sta nella botte piccola! Dico bene, Stupinger! Può andare! Ma sono pronta a uno scambio! Bah! Se non c'è niente di meglio! Almeno fa un casino pazzesco! Forse li spaventerà! Le dimensioni non contano! Ci siamo capiti! Python! Spero non morda! Non troppo forte! Il futuro è adesso! Forse! Proiettili! Laser! Che me ne frega! Sta roba futuristica è da ragazzini! Adesso ho una vera arma! Non potevo chiedere di meglio! Finalmente qualcosa con un po' di mordente! Con questo sono guai assicurati! Se stanno vicini ne farò fuori un mucchio! Per stavolta la passi liscia! Scatolina! Tu sai cosa vuole una donna! Eh? Ci stai provando con me, scatolina! Mi hai presa in simpatia! Ho pagato per questo! Non potevo chiedere di peggio! Alla prossima porcheria ti spacco in due! Chiaro? Questi fucili non sono il mio forte! Io ammazzo da vicino! Non vado mica a caccia di cervi! Merda! Magari lo passo a Marton! Non è da signore! Ma io sono un caso a parte! Occhio ragazzoni! Vi mostro come si fa! Cazzo! Questo coso spara alla grande! Ora saranno dolori per tutti! Preparatevi! Sacchi di vomito! Forse non sei cattiva come dicono, scatolina! Andate! Per sempre! Grazie a tutti